...salvarmi. Ho cercato di salvarmi! Smettila di vivere nel passato, fratello! Morirai ora! È l'ultima volta che fai del male alla nostra famiglia! Oh, è qui! Oh, è l'ultima! Ah, che delusione! La lancia di Leonida è sprecata! Chi ti ha destra? Nostra madre o il nostro padre? Dovevi farti attestrare dalla serra! Questo scontro serve sta copiando! Presto sarai morta! Così come la tua preziosa serra! Sì! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.